Buongiorno da Leandro Maggi, buongiorno dall'Expo Rovigo. Kermesse che si è tenuta il 22, 23 e 24 di ottobre, appunto qua a Rovigo al Censer. 150 spazi espositivi con aree dedicati, Expo Sposi, Rovigo Creativa, Expo Sapori, Expo Scuola. Sentiamo un piccolo campione di espositori e cogliamo se c'è ottimismo e qualche segnale di ripresa. Quanti anni è che voi venite qua in questa fiera? Allora, sono da 10 anni a questa parte. Il pubblico di Rovigo risponde abbastanza bene perché conosce già il nostro prodotto pugliese, che è uno dei migliori, quindi il pubblico, ripeto, di Rovigo gradisce molto il prodotto fatto a mano, perché il nostro prodotto è anche un prodotto artigianale. Quindi dopo questo bello spot, sì. No, tu che hai il termometro, in 10 anni com'è cambiato? Più gente, meno gente, spendono di più? Allora, di meno? sì, fino al 2019, prima della pandemia, no, taglio niente, ripeto, era una bella fiera. Adesso tutti gli eventi che si stanno sviluppando adesso, chiaramente facciamo un po' più di fatica perché la gente ha timore anche un po', stando al chiuso anche, e quindi quest'anno c'è poca gente. Nell'atelier di Lauretta Negri, sempre qua in fiera, tu è già il secondo anno naturalmente con la pausa del 2020, che differenza c'è tra 2019 e 2021? Ma io trovo che sia una bellissima fiera con stand che ho potuto vedere in giro così, anche molto interessanti. Trovo che sia migliorata nel tempo, devo dire. Con l'afflusso più o meno uguale? Ma sì, comunque sta andando molto bene, mi piace molto e trovo che sia veramente positiva e cose veramente particolari. Microcar qua alla fiera del Censer, un bel po' di anni che voi siete qua presenti, e anche a voi la domanda: come è cambiato o se nella ripresa non vedi differenze dagli anni passati? Ma un po' di differenza c'è, io la percepisco, ho visto un po' di calo di affluenza e anche gli espositori secondo me sono diminuiti un po'. Speriamo che comunque sia solo un inizio e che nei prossimi anni si possa ritornare ad una normalità. Ecco, dopo la pausa di 2 anni purtroppo costretti per il Covid, al di là della fiera, come va il commercio? Cioè, nel vostro settore c'è stata una ripresa oppure siete ancora non ancora a regime? C'è stata una lieve ripresa, non siamo ancora ai numeri degli anni scorsi pre-Covid, però una lieve ripresa, un po' di mercato lo abbiamo avuto. Anche qua stessa cosa, speriamo che si possa ritornare ad una normalità. Altro bello stand con Antonella con prodotti strettamente artigianali che fa lei. Come va questa fiera? Allora, c'è una grande ripartenza, diciamo, ho provato a venire e a proporre i miei prodotti ecosostenibili in lana cardata. Il mio shop si chiama I Sogni Sono di Lana, quelli lì, e sono prodotti tipicamente naturali, propriamente naturali. Ecco, posso riprendere queste belle befane? Sono befane? Cosa sono befane, sì, sempre con la lana cardata. Ah, perfetto. Quindi l'espressione del viso è diversa per ognuna perché purtroppo così vengono diverse, sempre non replicabili. Perfetto, complimenti. Il banco più originale sicuramente della fiera qua al Censer è questo. Grazie. Siamo con Ricky. Tutta roba che fai tu? Sì. Passione che nasce da dove? Da quando ero piccolo così praticamente ho sempre avuto la passione per le giostre, quindi... Quindi sei Lego 2.0? Legno più che altro. Legno, fai solo legno. Allora chiudo su questo straordinario Tagadà. Prego. E su questa giostra. Ti ringrazio, complimenti. Grazie a lei.